Sogno. Labbra bagnate di rugiada accennano un sorriso, nel tempo silenziose. Occhi fissi nel vuoto, senza colore, stanchi si chiudono. Respirare profumi di vita, abbracciare un sogno in una notte meravigliosa, ricordare domani sarà diverso. Non può essere uguale nel tempo. Il giorno viene lentamente all'alba, ti fa soffrire, cancella il mondo di ieri, spezza le ali al cuore di un ricordo. Qualcosa tra le mani scivola via, è andato tra le nuvole. Quell'amore legato non è stato mai. Era una farfalla, una folata di vento, una lieve e sottile corsa di passi, una neve d'autunno, una tempesta d'estate.